Quella trasmissione è stata proprio un fiasco. Yes, ma non la tua, caro Max Veracini, the power of words, giusto? Well, yeah, I hope so. Hi everybody and welcome, benvenuti su questo spazio di pillole, snippets, dove switchiamo dall'italiano all'inglese come se non ci fosse un domani. Qui scopriamo i significati più reconditi e svegliamo l'origine più lontana delle parole. Io sono Max Veracini di Voci.fm, la radio che dà voce alla voce. Today we're gonna focus on the word fiasco. Sì, perché la parola italiana fiasco è molto vivace nella lingua inglese, nonostante i fischi per fiaschi che noi prendiamo quando siamo noi a fare il contrario, cioè using English words into the Italian language col nostro italiese o anglo-italiano. Yes, because the noun fiasco, a complete failure, un fallimento completo, viene dal nostro italiano fiasco. Literally bottle, bottiglia, che viene, guarda, dal Germanic flask, nel senso di failure, dall'italiano far fiasco, to fail, literally, to make a bottle. Una frase idiomatica di origine incerta, diremmo, perché we don't know where it comes from. E infatti, meaning number two, è la bottiglia di vino, a round bottomed glass flask for wine, especially Chianti, fitted with a woven protective raffia basket, il cesto di raffia, che permette alla bottiglia di stare dritta. È pazzesco, mi viene in mente lo sketch di Greggio al drive-in 1980s. Do you remember? Quando faceva vedere il quadro col vecchietto con il fiasco di vino sul tavolo. So nice. Well, so much fun fare questi viaggi nel tempo e nello spazio con The Power of Words qui su Voci.fm Radio. Perché queste snippets non sono per nulla un fiasco. Because they are an interesting journey through words. E se vai a vedere anche journey, traveling from one place to another, usually taking a rather long time, viene dall'old French journée, che a sua volta viene dal vulgar Latin giornata, a giornata, a day's time, day's work, and so on. Infine dal latino diurnus, daily. Yes, our daily snippets, le nostre pillole diurne, ogni giorno, ogni ora, su voci.fm radio con Max Veracini. Goodbye, ciao.